un contadino nel campo s'arrovellava a zappare la sua grama terra quando diede col ferro in qualcosa di duro scalzò ad agio dai lati e venne fuori una testa di bufala grande il doppio di tutte le teste di tutte le bufale con le corne ritte il pelo lucido agli occhi aperti che pareva viva e non pareva soltanto difatti mentre il contadino a quella brutta vista faceva per vibrarle addosso una zappata la testa parlò e disse fermati non m'ammazzare io sarò la fortuna ad una delle tue figlie mettimi da parte il contadino fiutando l'incantesimo prese con riguardo la testa la mise da una parte nel campo e la coperse con la sua giubba e quando la sua figlia maggiore venne a portargli una focaccia per colazione le disse guarda che c'è sotto la mia giubba la ragazza alzò la giubba e lanciò un urlo che brutto mostro e scappò via a casa sempre urlando la mamma a vederla tornare così impaurita pensò fosse successo qualcosa al suo uomo e disse alla figlia mezzana va tu dal babbo e senti se hai bisogno di qualcosa anche a lei il contadino comandò di guardare sotto la giubba e anche lei fuggì come il vento gridando ah che grugno spaventoso allora la mamma chiamò la più piccola che era anche la più svelta e coraggiosa e mandò lei sul campo la bambina quando il padre le disse di alzar la giubba obbidì e si mise a sorridere e a carezzare con la mano la testa di bufala ah che bella testina che belle cornine che bei baffetti babbo dove l'avete trovata questa bella testa di bufala la testa di bufala a quelle carezze si alzò a muso all'aria mugolando dalla gioia e disse ci verresti a stare con me bella bambina e la bambina se il babbo mi dà il permesso io per me ci vengo subito il contadino non seppe dir di no la testa di bufala si mise a camminare facendo capriole sulle corna e la bambina le andava dietro saltando e battendo le mani in mezzo a un bosco c'era una botola in un prato la testa di bufala la perse con un corno e sprofondò giù a balselloni dal fondo la bambina sentì la sua voce che diceva levati gli zoccoli e scendi anche tu vada di far piano perché la scala è di vetro la bambina si sese la scala di vetro e si trovò in un salone principesco la testa di bufala era lì su una poltrona in quella casa sotterranea la bambina si trovava molto bene la testa di bufala le insegnava lavori d'ogni sorta a tener pulite le stanze a far da cucina a stirare meglio ad una mamma vera e propria la sua scolara veniva su brava in ogni cosa anche a leggere e a scrivere e cresceva a vista d'occhio sicché presto si fece una gran bella ragazza e si era affezionata tanto alla testa di bufala che la chiamava mamma dopo un po' d'anni che era in quella buca la ragazza cominciò a dire mamma mandatemi un momento su nel prato a prendere un po' d'aria testa di bufala pareva contrariata ma la ragazza insistette e allora le diede una veste d'argento una seggiolina e le permise di sedersi sul prato a far la calza mentre faceva la calza in mezzo al prato passò un cacciatore che aveva perso la strada e la vide era il figlio del re di quei paesi attaccò discorso e ci mise poco a innamorarsene bella ragazza le disse voi mi piacete troppo in tutti i modi e se non dite di no io a voi vi sposo rispose la ragazza io per me di no non lo dico ma prima voglio sentire la mia mamma si allontanò e esce giù per la scaletta di vetro nella botola testa di bufala non disse di no fa pure quel che ti piace se vuoi lasciarmi lasciami ricordati però di non essere ingrata tutto quel che hai avuto lo devi a me anche se hai subito trovato un figlio di re per sposo il figlio del re promise di tornare di lì ad otto giorni a prendere la sposa con le dame e i cavalieri e le carrozze reali e la sposa intanto preparò il corredo con l'aiuto di testa di bufala che era proprio un corredo da regina ricordati le diceva testa di bufala quando starai per lasciare questa casa sta attenta a non dimenticare nulla se dimenticherai qualcosa ti potrà succedere una gran disgrazia ma quando venne il figlio del re con il suo corteo tanta fu l'ansia e la furia della sposa che non solo dimenticò di prendere con sé il pettine ma anche di salutare testa di bufala e corse via senza nemmeno richiudere la botola il corteo sarà già molto allontanato quando a un tratto la sposa si batte la fronte con la palma torniamo indietro torniamo indietro maestà ho dimenticato il pettine disse il figlio del re hai paura di non trovare pettine nel mio palazzo o che le botteghe della città ne siano rimaste senza ma lei col pianto nella voce gli rispose ho paura che mi succeda qualche disgrazia perché la mia mamma mi ha detto che non dovevo dimenticare nulla a casa se non volevo capitare male la supplico maestà torniamo e il principe fece voltare i cavalli e tornarono nel bosco la botola era sempre aperta la sposa corse giù e si mise a cercare il pettine oh eri andata via? chiese testa di bufala si mamma rispose lei e nella fretta mi ero scordata del pettine ed ora non mi riesce di trovarlo il pettine ti eri dimenticata eh? disse testa di bufala solo il pettine cercalo da te la sposa tutta affannata aperse un cassetto dei comò e ci cacciò la testa per frugarci dentro quando si alzò si vide nello specchio e diede un grido la testa le sarà trasformata in una gran testa di bufala mamma mamma! gridò oimè! che disgrazia! correte! salvatemi! disse testa di bufala io non posso questo è il premio che ti aspetta per la tua riconoscenza te ne eri andata senza nemmeno dirmi addio e cosa dirà il mio sposo adesso? dovrà tenerti come sei ormai ha promesso di sposarti insomma la ragazza non poti far altro che avvolgersi intorno alla testa un fitto velo e così presentarsi al principe come mai ti sei imbaccuccata in questo modo? lui le chiese e la ragazza rispose che l'era venuta una gran flussione agli occhi a corte la madre del principe e tutte le grandame aspettavano curiose di vedere questa gran bellezza ma lei col pretesto della flussione arrivò col velo e non si fece vedere da nessuno venne il momento che restò sola col principe e dovette alzare il velo e figuratevi come gli rimase al vedere che la sua sposa era diventata un mostro si mise le mani sugli occhi e non la volle più vedere da prima pensò ad ordinare un rogo e bruciarla ma si consigliò con sua madre che lo persuase a chiudere quella creatura nelle soffitte del palazzo così fece e a corte sparse la voce che la teneva rinchiusa per gelosia solo sua madre conosceva il suo segreto e a vederlo sempre più malinconico ci pativa un giorno gli disse figlio mio quella testa di bufala bisognerà pur mandarla via e pensare a sceglierti una sposa come si deve e lui come faccio a mandarla via se le ho dato la mia parola di sposarla il modo c'è stammi a sentire disse sua madre ci sono a corte due belle damigelle che non sognano altro che di farsi sposare da te facciamo una gara tra loro due e la testa di bufala che in capo a otto giorni ognuna fili una libra di lino quella che avrà filato meglio prendila per sposa il principe seguì il consiglio e damigelle si misero a filare la loro libra di lino con grande diligenza chiuse ognuna in una stanza la povera sposa invece non concludeva nulla non sapeva a che piangere sulla sua mala sorte il sabato sera si calò con una fune giù dalla soffitta e corse nel bosco fino alla botola di testa di bufala mamma mamma le disse aiutatemi in qualche modo levatemi da queste pene voi che potete mi avete ridotta così da fortunata che mi avevate fatta con la vostra bontà e ora sono la più sfortunata di tutte le donne rispose testa di bufala e ti pare una colpa da nulla l'ingratitudine aiutarti non posso solo posso darti questa noce domani porgila il figlio del re e digli che ne mangi il gheriglio in cambio della libra di lino che ti ha dato da filare la domenica le damigelle presentarono al giudizio della regina il loro lino filato filo a filo e la regina disse non c'è male ma c'è pure qualche difetto non è tutto ben uniforme vediamo ora il lavoro di quest'altra la sposa presentò la noce mi vuoi anche canzonare disse il figlio del re ma perse la noce e dentro ci trovò una matassa di lino da una libra filato alla perfezione che non se n'era mai visto l'uguale disse però la regina il lino si è bello non si può negare però non vorrei mica tenerti per sposa un mostro per via ad una libra di lino bisogna fare un'altra prova ora daremo a queste danze a me una camicia di tela da cucire e chi la cuce meglio entro otto giorni quella sarà la tua sposa ecco le donne da capo chiuso in camera e accanite sul lavoro un puntino per volta minuto per minuto le damigelle mentre la sposa invece sempre a piangere e senza nemmeno toccare la tela il sabato sera ridiscende con la fune e torna da testa di bufala mamma aiutatemi perdonatemi per quel che ho mancato avete perso davvero tutto l'amore per vostra figlia non fai che piangere e lamentarti dice testa di bufala non ho mica colpa io se ti trovi così non ti ho avvertita forse al suo tempo tutto quel che posso fare eccolo qui tieni questa nocciola dalla al figlio del re che la schiazzi e se la mangi e se non è contento la spunti quando il figlio del re schiacciò la nocciola uscì fuori una camicia tutta ricamata in oro con certi puntini così sottili e fitti che non c'erano occhi che li potessero scoprire la regina disse allora facciamo la prova decisiva tra otto giorni si darà un gran ballo comanda a queste tre dame che cerchino di farsi belle e chi sarà la più bella quella sia la tua sposa le due damigelle appena furono nelle loro stanze cominciarono ad arrabbattarsi per diventare le più belle e lì a strofinarsi con acque odorose rossetto sulle gote pettinature d'ogni sorta vestiti provati e riprovati e non dormivano più e se lo specchio si potesse consumare a quest'ora non ne sarebbe rimasto neanche un briciolino la sposa cosa volete che facesse con quella testaccia di bufala sul collo passò la settimana a piangere e sabato sera tornò alla botola nel bosco sei qui da capo a frignare disse testa di bufala mamma che volete che faccia ora se non mi perdonate ormai col mio sposo non c'è più rimedio hai quel che hai voluto te ne saresti andata via come un cane dopo il bene che ti avevo fatto non fu malanimo mamma che volete ero così allegra spensierata non avevo testa a nulla e adesso se tu dovesse andare via come quel giorno cosa faresti oh mamma vi saluterai e bacerei e abbracerei e non mi dimenticherei nulla e chiuderei la botola per benino andiamo allora ti perdono disse testa di bufala cerca pure il tuo pettine la sposa andò al comò aperse il suo cassetto ci frugò dentro e trovò il pettine alzandosi quale fu la sua meraviglia vedendo nello specchio la sua testa di prima ma il doppio più bello e più splendente saltando e gridando dall'allegria corse da testa di bufala l'abbracciò e baciò le fece mille carezze e ringraziamenti alla domenica nella sala del re c'era radunata tutta la corte col re e la regina seduti nel trono lassù in aria e il loro figlio ai piedi dei gradini ecco che vengono innanzi le tre donne coperte ed un fitto velo da capo a piedi il principe alza il velo alla prima e dice che è tutta imbottita di stracci si avanza la seconda e il principe alza il velo che è tutta nastri e tintura il velo della sua sposa non osava alzarlo ma quando l'alzò restò di stucco eccola mia moglie eccola come la trovai seduta a far la calza in mezzo al bosco è ancora più bella da allora cara madre la scelta l'ho fatta la mia sposa è quella che mi incanta con le sue bellezze e le sue buone grazie la prese per mano e la mise a sedere accanto a sé sul trono e tutta la corte la clamò regina da quel giorno se ne stettero insieme trionfanti e camparono felizi come Pasque